Il tuo dispositivo ha bisogno di una riparazione? Eseguiamo una diagnosi gratuita. Ritiriamo e riconsegniamo a domicilio, senza chiamate e senza spostamenti. Ti inviamo il preventivo prima di riparare e procediamo solo se lo approvi. Comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Iniziamo con la preparazione degli strumenti necessari. Avrai bisogno di un cacciavite a croce, un cacciavite a taglio e un panno per la pulizia. Assicurati di avere anche un aspirapolvere a portata di mano per rimuovere la polvere interna. Prima di tutto, spegni la Conga 5090 e scollegala dalla rete elettrica. Rimuovi il serbatoio dell'acqua e svuotalo completamente. Questo passaggio è fondamentale per evitare perdite durante la manutenzione. Ora utilizza il cacciavite a croce per rimuovere le viti che fissano il pannello superiore. Fai attenzione a non perdere le viti, poiché sono piccole e facili da smarrire. Una volta rimosso il pannello, avrai accesso all'interno della macchina. Controlla i connettori e i cavi per assicurarti che siano ben collegati. A volte un semplice scollegamento può causare problemi di connessione WiFi. Se noti cavi allentati, ricollegali con attenzione. Successivamente utilizza il panno per pulire le aree polverose all'interno. La polvere può interferire con il funzionamento del dispositivo, quindi è importante mantenere tutto pulito. Se ti sembra troppo complicato, ricorda che offriamo ritiro e consegna a domicilio per semplificare il processo. Dopo aver pulito, controlla l'antenna WiFi. Assicurati che non sia danneggiata e che sia posizionata correttamente. Se l'antenna è piegata o rotta, potrebbe essere necessario sostituirla. Una volta completati questi passaggi, rimonta il pannello superiore e riavvita le viti. Assicurati che tutto sia ben fissato. Prima di accendere la Conga 5090, verifica che non ci siano strumenti o oggetti all'interno. Accendi la macchina e prova a riconnetterti al WiFi. Se il problema persiste, potrebbe essere necessario un intervento più approfondito. In tal caso, offriamo una diagnosi professionale senza impegno, così potrai capire meglio la situazione. Infine, se hai bisogno di assistenza, non esitare a contattarci. Offriamo preventivo prima della riparazione, così saprai esattamente cosa aspettarti. Ricorda, con noi non ci sono chiamate né spostamenti, rendendo tutto più semplice per te. Il tuo dispositivo ha bisogno di una riparazione? Eseguiamo una diagnosi gratuita. Ritiriamo e riconsegniamo a domicilio, senza chiamate e senza spostamenti. Ti inviamo il preventivo prima di riparare e procediamo solo se lo approvi. Comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione.